Sono con l'avvocato Carlo Morganti e vogliamo fare una discussione un po' sul mio libro Le radici ebraiche nel pensiero di Franz Kafka. E le conclusioni che lei leggendo il libro, che io do nell'ultimo capitolo, no? Come gli ebrei come popolo eletto, e quello che diciamo, il popolo deve fare appunto per rimanere unito, per poter poi diciamo, aspettare il Messia che deve venire, perché noi sappiamo che gli ebrei non hanno mai riconosciuto il Gesù dei cattolici come il Messia detto nel Vecchio Testamento da Isaia, no? Loro non l'accettano, no? Questo Messia che è diventato il Messia dei cattolici, perché come sappiamo gli ebrei hanno rinnegato la sua presenza quando hanno messo alla croce Gesù e l'hanno fatto morire con il poi successivo. Allora, dunque lei mi fa una domanda, diciamo, difficilissima, ma difficilissima per la importanza del tema che mi ha proposto. Sarebbe quindi il cristianesimo e l'ebraismo. Sì. Innanzitutto il cristianesimo nasce con la morte di Cristo, perché Cristo predicava agli ebrei per il loro comportamento che all'epoca si presentava non idoneo a un atteggiamento Con virtuoso. i farisei nella virtuoso, sinagoga, certo, che erano nella... soprattutto adibiti, diciamo, in sinagoga era Esatto. come, diciamo, come un mercato, Quindi come un mercato. sorse, certo, quindi nacque Cristo appunto per richiamare gli ebrei e la sua predicazione era proprio diretta agli ebrei. Nella predicazione alcuni ebrei lo seguivano e lo seguivano anche coloro che in quel periodo politicamente gestivano la situazione pubblica, essenzialmente i romani, e anche tra i romani c'erano i seguaci di Cristo. Il cristianesimo nasce con la morte di Cristo. Perché? Perché con la morte di Cristo non solo si è visto chi l'ha portato, diciamo, al Calvario, ma nello stesso tempo è nata la data della continuazione del credere a Cristo. E in questa continuazione, o meno si verifica la divisione, la scissione tra l'ebraismo e il cristianesimo. Sì, però, scusi se posso. Prego. Però Gesù, cioè lui a un certo punto, Gesù non predica più agli ebrei, predica ai non ebrei. Esatto, predica ai non ebrei per cui è una religione esatto. non per convertire gli ebrei al cristianesimo, ma per dare la salvezza ai non ebrei. Questo che lei dice è giusto, ma io gliel'ho già anticipato. Il cristianesimo nasce con la morte, perché lui predicava agli ebrei, però con la morte è nato il cristianesimo. Quindi ci sono stati dei cristiani ebrei, cristiani romani e cristiani del mondo. Ora questa scissione, motivata da un comportamento anomalo per l'ebraismo dell'epoca, secondo quello che la Bibbia, diciamo, mette in evidenza, e che non fu più accolto perché nella religiosità ebraica si univa anche il potere politico, mentre il cristianesimo in quel momento non vedeva il potere politico e non l'ha mai visto, anche se nel proseguo dei secoli successivi il cristianesimo si infarinò della politica per naturalmente gli interventi umani, però l'elemento religioso era quello prioritario che ha sempre, diciamo, messo in evidenza la differenza tra l'ebraismo e il cristianesimo, differenza che è continuata nei secoli, però con questa osservazione che bisogna distinguere nell'ebreo l'ebreo credente nella sua religione ebraica e l'ebreo che crede nella religione ebraica dal punto di vista politico. È qui che nasce il contrasto fra l'ebraismo politico e il cristianesimo, diciamo, religioso. Quello che si sta attuando nello stato attuale e che naturalmente sorge con la seconda guerra mondiale e che si fondono il principio religioso e il pensiero politico e che viene adesso un po' diffuso. Io forse faccio dei riferimenti molto esatti, però penso che chi mi ascolta lo possa comprendere. Si è radicato l'ebraismo nel nuovo continente, perché in Italia l'ebraismo si era, diciamo, si era assimilato.
l'ebraismo europeo era assimilato. Difatti parecchi personaggi storici dell'Europa, Francia, Austria, Italia e così via, e Spagna, erano radicati nel territorio. La seconda guerra mondiale, con la persecuzione hitleriana, sulla quale vicenda si presentano dei gravissimi misteri, ha prodotto una persecuzione diretta agli assimilati, perché certo Hitler non poteva distruggere tutti gli ebrei, in quanto c'era l'ebraismo americano che non soffriva di nulla, anzi operava per poter giungere alla distruzione dell'ebraismo europeo impersonato da Hitler, che poi avrebbe prodotto un qualcosa di positivo all'ebraismo internazionale. Non so se in questo gioco di parole sono riuscito diciamo, a spiegare. No, con parole più semplici. Con parole più semplici. Dunque, ritornando alla differenza di religione, c'è l'ebraismo e il cristianesimo. Il cristianesimo, che naturalmente porta delle novità di fede, anche di dogma, che l'ebraismo non accetta, e che quindi, difatti, una piccola parentesi, nella personalità dell'ebreo, non l'ebreo radicato nella sua convinzione che non vuol ragionare, ma nell'ebreo diciamo che ragiona nella differenza della sua religione con quella cristiana, nota nel suo animo una certa confusione, cioè un certo, che posso dire, una certa incompletezza, perché Cristo è ebreo. Quindi dice, se Cristo è ebreo naturalmente predicava bene, dice però poi si è scisso con la morte in croce, e l'ebreo semplice ha una specie diciamo di conflitto interiore tra ebraismo e cristianesimo, tant'è vero questa confusione interna spirituale l'ha portato a radicarsi, cioè a convivere con la religione cattolica apostolica, diciamo romana, nel periodo della storia europea, anche se ha avuto delle persecuzioni, ma sempre rimanevano in questa alternativa religiosa. Non so se riesco a spiegare. Per tornare a parlare del desiderio ebraico di tornare a una propria essenza, qui entriamo adesso, ecco, ritornare nella propria essenza. Questo diciamo è da considerare sotto un punto di vista di cui ho fatto già delle anticipazioni di osservazione. Tornare alla propria essenza significa non tornare alla propria religione, tornare alla propria religione politica, perché la sua religione negli ultimi tempi specialmente, dopo le persecuzioni diciamo medievali, le persecuzioni successivamente, le porte gli si sono aperte, quindi l'ebreo nel territorio europeo viveva libero, nella parentesi eccezionale abbiamo detto, del periodo hitleriano-germanico, di cui abbiamo fatto notare un certo recondito pensiero. Mentre invece l'ebreo attuale, ritornare alla sua essenza, vuole ritornare politicamente, ed ecco che ci uniamo a quel mistero della seconda guerra mondiale, in cui un Hitler che perseguitava gli ebrei, ma gli ebrei assimilati, favoriva nello stesso tempo un tumult internazionale, cioè un ebraismo d'oltreoceano che, avendo vinto poi la guerra, servendosi dello stesso Hitler, e qui sta il mistero, ha prodotto la rinascita dell'ebreo politico, quindi non più religione, ma politico. Tant'è vero che nel proprio territorio non sono tanto favoriti religioni diverse, e lo viviamo tutti i giorni nella conflittualità che esiste fra lo Stato di Israele e gli stati confinanti, soprattutto quello di Palestina. Credo di averle risposto in una maniera molto chiara, però con delle ipotesi che in effetti corrispondono a una certa realtà. Quindi il libro della dottoressa Canzano ha messo in evidenza questo desiderio di ritorno, ma non tanto di ritorno religioso, di ritorno politico. E questo appare chiaramente nel testo. No? Lo si interpreta moltissimo, molto bene nel contesto del libro. Altro? No, ancora su... l'argomento penso di averlo diciamo sviscerato interamente con molta chiarezza, sì, però, come idee personali, sì, ovviamente chiaro. Ognuno poi potrà accettarle come però perché gli ebrei ancora aspettano il loro ecco, Messia? Ecco.
aspettano il loro Messia perché Perché non non l'hanno riconosciuto esatto, Gesù venuto è facile, la nell'anno risposta è zero. semplice, la risposta è semplice. Lo aspettano perché non avendo riconosciuto Cristo, che si era presentato come il Messia, non riconoscendolo, è logico che lo si aspetta ancora. Naturalmente però il cristianesimo aspetta ancora il ritorno del Cristo per venire a giudicare i vivi e i morti, dice, diciamo, la nostra religione. Quindi c'è un'attesa del Cristo sotto due aspetti: un aspetto esclusivamente ebraico, un aspetto cristiano che è mondiale. C'è anche senso che anche i cristiani aspettano. Certo, aspettano il ritorno per venire a Il giudicare. ritorno, sì, perché Gesù era andato via, diciamo, su una Sì, nuvola, sì, però ha detto che sarebbe è tornato. tornato a giudicare i vivi e i morti. Questa era, Per diciamo, cui aspettiamo due messia o... Dunque, no, non è che si aspettano due messia, dunque il cristiano aspetta il messia, una religione diversa l'aspetta sotto non più un punto religioso, lo aspetta forse sotto un aspetto pratico, materialista e politico, possiamo dire, diciamo. che sarebbero, ecco, non dico diciamo la religione, ma si comprende che praticamente sta trovando spazio nel continente oltre Atlantico, perché questo desiderio, diciamo, religioso politico si è manifestato attraverso i millenni, cioè dalla nascita della religione cristiana apostolica romana nell'impero romano e nei successivi eventi storici fino, diciamo, alla data attuale, si è verificato in una volontà continua che si è servita di situazioni che non erano ebrei, regolati da ebrei, sarebbero state sette, associazioni e comportamenti segreti e cosiddetta, diciamo, non so, non potrei dirlo, cioè desidero non dire dei nomi specifici perché potrei, diciamo, essere mal interpretato da chi ascolta e appartiene, diciamo, a quella data associazione, però parlando in genere ma con una certa precisione si può comprendere, cioè ci sono dei gruppi per esempio la moneta, ecco, l'esempio l'ho trovato per non trovare contrasto, la moneta, il dollaro americano porta delle effigi di una determinata impostazione politica che è massonica, che porta naturalmente una sua origine che collima spessissimo con dei desideri, diciamo, della religione non cattolica apostolica romana. E questo lo stiamo vivendo continuamente perché viviamo in un periodo in cui l'ebraismo internazionale ha avuto un suo sopravvento e naturalmente la Chiesa Cattolica Apostolica Romana ha avuto delle modifiche che non sono più tanto legate alla sua fede originaria, ma forse un periodo di passaggio in attesa di un ritorno migliore, ecco l'attesa del Cristo. Sì, però noi vediamo che la Chiesa comunque politicamente non è talmente indifferente a ciò che avviene in tutto il mondo. Sappiamo anche che col Papa Wojtyla, Papa Giovanni Paolo II, è stato fatto l'operazione del muro di Berlino. Lui come polacco è intervenuto e ha fatto tutta un'operazione politica, no? Perché con quell'operazione si è dato fine alla guerra fredda, si è dato fine anche, diciamo, al discorso comunista, perché anche se in Italia continuano a esserci partiti, si chiamano comunisti, ma i comunisti non ci sono più perché non c'è più una Russia dove c'era un comunista che comandava, qui il comunismo comunque non c'è più come corrente idea politica e sociale. Le rispondo con estrema chiarezza. Il comportamento di Giovanni, quello che lei ha nominato, era, diciamo, Paolo II, Papa dopo il Concilio Vaticano II. Ecco. Infatti il Concilio Vaticano II è stato fatto con Papa Giovanni XXIII. Esatto. E con il Concilio Vaticano II hanno fatto la nostra Aetate, dove in qualche modo il cristianesimo si avvicinava all'ebraismo. Nella nostra Aetate si toglieva dalla preghiera cattolica, si toglieva l'idea del popolo ebraico come un popolo dei Cide, che loro avevano ammazzato Dio, no? Perché Gesù è anche Dio, no?
Perché, ecco, amico, mi viene da ho sorridere. buttato giù un po' di argomenti, Sì, poi vediamo. no, mi viene da sorridere perché il punto del cristianesimo attuale e la situazione dell'ebraismo attuale è che appunto dimostra senz'altro un avanzamento dell'ebraismo, perché il cristianesimo romano esclude completamente l'ebraismo come l'ebraismo genuino esclude completamente il cristianesimo. Difatti il cristianesimo parlava di conversione degli ebrei. Con il Concilio Vaticano II abbiamo avuto l'ebraismo, il giudeo cosiddetto i fratelli maggiori, ma non esiste nessun fratello maggiore perché sono due religioni distinte e separate. Ora parlare di fratelli maggiori, parlare di unione delle chiese, parlare di situazioni nuove che si distaccano dal cristianesimo romano originario è un avanzamento di una impostazione politica religiosa d'oltreoceano. Io ho risposto. È così. Volevi dire qualcosa? No, non vorrei intervenire perché lui logicamente ha ragione nel dire che il male viene da quell'altra parte, logicamente il male tra virgolette, e il vecchio continente è quello interessato all'arrivo, è quello interessato all'arrivo. Però secondo me fa sempre parte del gioco che stiamo vivendo. Fa sempre parte del gioco che stiamo vivendo. È vero, i due Cristi che si aspettano, come lei diceva, c'è il Cristo dell'Apocalisse che appunto non è cattolico e c'è invece il Cristo religioso che deve portare una universalità di amore e di pace, al contrario invece del dente per dente, occhio per occhio. Quindi, esatto, per non ripetere sempre la stessa ma cosa. secondo me non è cambiato niente, cioè in questo senso hanno ragione gli ebrei, perché per quello guardi, che dicevo prima, quel Dio a cui ci riferiamo, sì, che non Dio è quello uno. biblico, Dio secondo me uno. non ci ha perdonato, infatti ci sta ancora mazzolando perché la lezione non l'abbiamo imparata. Tanto è vero, mi si perdoni ancora, perché l'argomento è talmente complesso, è talmente difficile che forse ci onora averlo affrontato, con la modestia che bisogna riservare all'argomento stesso. Certamente. Però quello che ci aiuta, diciamo, è la fede, la convinzione e la storia a cui si appartiene. Perché se naturalmente un italiano appartiene a una storia, l'ebreo appartiene alla sua storia, logicamente il tentativo di una unione su un piano spirituale risulta, diciamo, difficile se non diciamo, lo si supera con una certa, diciamo, conversione. E questo, diciamo, stavo dicendo un po', che altro stavo dicendo? Comunque il Messia, Ecco, per sì, quel stavo poco che so dicendo. io, non sono più dentro. Ecco, Il infatti Messia è uno, tant'è ecco, che esiste un qualcosa che spiega anche mi ha per i richiamato musulmani. sì, I musulmani accetteranno il Cristo, certo, che comunque Messia, portatore di messaggio cristiano. Quindi Infatti, il Messia sarà uno che unirà il tutto. Dio è uno. E in questo Dio di unità bisogna soltanto aggiungerci coloro che se ne sono ribellati, perché noi secondo la fede cristiana c'è stata una ribellione al Dio che ha creato poi, diciamo, il male, quindi il bene e il male, mentre invece nell'ebraismo l'interpretazione del bene e del male era un po' diverso, diciamo, e difatti loro venivano un po' trascinati, diciamo, in una situazione che non consideravano male, ma che era male per il cristianesimo, non so se rendo l'idea, di alcuni comportamenti di libertinaggio, di altre situazioni, che lo stesso Cristo veniva criticato. Quindi, per dare una conclusione a questo, diciamo, discorso tra ebraismo, il libro della dottoressa Canzano e il cristianesimo, noi possiamo dire questo, che l'ebraismo come religione è affidato alla fede dell'ebreo e alla sua conversione più o meno, no, se lo crede, al cristianesimo. Il cristianesimo a sua volta, nato dopo l'ebraismo e quindi ha scisso la sua religione da quella precedente, aspetta un Cristo universale, però sempre sul piano religioso, non sul piano politico.
perché se lo mettiamo, se uniamo alla religione la situazione politica, allora entriamo nel contrasto politico mondiale, quindi guerrafondaio e tutto ciò che è legato a un'impostazione politica territoriale. Sì, però se... La dottoressa nel suo libro ha messo in evidenza questo desiderio di ritorno di spirito soltanto o di spirito anche politico, e va, penso di aver concluso. Per quel poco che io ho imparato, perché poi comunque no, il tempo modifica le cose, quindi le religioni si modificano gli scritti, altri ne spariscono, eccetera. Vi chiedo scusa, mi è sfuggito quello che stavo dicendo. Quella degli ebrei, più che una religione, al di là di certi riti, è comunque un patto che loro hanno fatto con il loro Dio. Ok? Ed il che mi trova d'accordo, almeno oggi ai miei studi il che mi trova d'accordo. Difatti il cristianesimo è il nuovo patto. Non esiste un nuovo patto. Il patto con quel Dio è sempre quello per gli ebrei. Perché il cristianesimo ci sarebbero delle cose da approfondire che al momento non è sarebbe la nuova alleanza, né il tempo né il luogo. Però logicamente, come per i cristiani, che esistono tante diramazioni, mettiamola così, anche per gli ebrei, soprattutto perché non tutti sono rabbini, non tutti vanno ad approfondire di anche più, l'approfondimento, come fanno i cristiani e come fanno tante altre religioni, insomma, no? Quindi il discorso è più complesso. La cosa importante è perché, cioè la cosa che io mi sono chiesta strada facendo, perché gli ebrei sono il popolo eletto? Non è che si ritengono il popolo eletto, perché sono il popolo eletto? Se noi riusciamo a capire soprattutto che Gesù, se mai esistito, era comunque un ebreo, quindi il popolo dei cristiani discende comunque da quello, quindi non dovremmo, a parte migrazioni e roba varia, non dovremmo essere troppo diversi dagli ebrei. Io parlo a livello genetico. Che tipo di messaggio dovrà portare questa persona che deve arrivare? Difatti un po' l'abbiamo accennato prima, è una differenza. La mia era retorica come domanda, infatti. Sì, quello sarebbe un Cristo politico, difatti legato all'Apocalisse. No, faccio questa affermazione perché traspare da tanti documentari, adesso non dico quali documentari, però è un Apocalisse che dovrebbe modificare il mondo da un punto di vista di una guida, di una impostazione politica, mentre il Cristo romano, perché infatti il cristianesimo si è diffuso proprio per Roma, questo non se lo si può negare, quindi il Cristo è, per noi cristiani il Cristo è romano, perché non ha nulla a che fare, diciamo, con l'ebreo, è proprio romano, quindi di conseguenza sarebbe una pace spirituale mondiale, mentre invece è quello che originario, chiamiamolo originario per comprenderci, è basato su un potere politico di cui si sta vedendo adesso la impostazione sempre più avanzata, che si origina lo Stato israelita. Quello che voglio dire io, forse mi sono espressa male prima. Nel contrasto. Se io sono un essere completo, io non posso separare quella che è la religione, il comportamento, il mio essere profondo, con la politica, perché se sono e credo in quelle cose, politicamente mi comporterò in modo coerente. Quindi non si può separare, no, la cosa. Allora esistono i comandamenti, che poi vabbè, insomma, è troppo lungo entrare anche in quello, però esistono i comandamenti che dicono all'uomo, per esempio, di non uccidere, ma c'è bisogno che esista un comandamento che mi dica di non uccidere? Io devo saperlo, ce l'ho dentro, ce l'ho di base, a priori, che so che non devo uccidere. Difatti, quindi come si può scindere la politica dalla religione? La apostolica romana pone come sua origine pone Mosè,
perché dal dopo Mosè che si è verificata la corruzione ebraica, da quello che un po' si apprende dalla cronaca. Esatto, difatti è dal Mosè, il Mosè viene preso anche dalla parte cristiana. Difatti il Vecchio e il Nuovo Testamento, perché adesso si parla di Bibbia, ma prima si parlava di Vecchio e Nuovo Testamento, perché Dio è uno, è uno, soltanto che il rapporto con l'uomo o l'uomo col rapporto con Dio è modificato nel primo versante quando era la prima alleanza e poi è cambiato con la seconda alleanza, sempre con lo stesso Dio. Quindi la seconda alleanza è quella cristiana, che nega la prima per tutte le motivazioni che lo stesso Cristo andava predicando agli ebrei che non hanno accolto e che poi è nato col cristianesimo. Quindi il cristianesimo è stata una seconda alleanza. Sì, ma che ha messo fine alla prima. Però mi perdoni, entrare nella competizione, entriamo proprio in una competizione ebraica cristiana. Se pensiamo alla terza di competizione con la Sharia contenuta dai musulmani, peggioriamo ancora, insomma peggioriamo ancora, eppure sono tutte e tre religioni monoteiste. Sono tre, per non parlare in questo momento di tutto. possiamo anche dirlo, tanto sono cose diciamo molto delicate, ma lo diciamo che ci fa piacere che si rifletta. Tanto è vero, queste tre religioni, prima c'è stata, difatti Benito Mussolini ha avuto la spada dell'Islam. Perché? Perché difendeva l'islamismo contro l'ebraismo. La seconda guerra mondiale, quando praticamente le legioni dei cosiddetti lupi neri erano nient'altro che islamici, erano islamici. Invece nella seconda guerra mondiale, col cambio vinta appunto dall'oltreoceano, è cambiata l'impostazione. E cambiando l'impostazione si è asservito, e qui entriamo in argomenti prettamente politici, si è asservito il credo cattolico apostolico romano, che ha tolto pure la parola romana dalla sua religione. Tant'è vero, cattolica apostolica è rimasta tale, non più romana, e quindi è stata una diminuzione, trasformata contro, diciamo, la terza impostazione religiosa, che sarebbe quella islamica, la quale viene perseguitata. Qui adesso entreremo in argomenti molto delicati. Il cosiddetto, forse poi lei lo può aggiustare, il cosiddetto terrorismo internazionale, di cui non si capisce la radice, non si capisce la radice. E qual è la radice? La radice glielo dico genericamente, oltreoceano. Vabbè, ma l'ha detto espressamente la Invece Clinton. un altro argomento che poi chiudiamo. Ma adesso sì, allora, gli ebrei non hanno accettato Gesù, no? Sì. Di conseguenza Gesù è venuto... C'è chi mette in dubbio la sua esistenza, ricordiamo anche quello. Beh, va bene, nella storia tutto si mette, così antica che si mette tutto. Per cui comunque Gesù non è stato accettato dagli ebrei. Allora Gesù dice che è venuto sulla terra, i suoi non l'hanno accettato, cioè gli ebrei, perché lui è ebreo, Gesù, viene da ebraico, per cui ha incominciato a salvare i non ebrei, non sarebbero i ebrei. Cioè non a salvare i non ebrei, erano i non ebrei che si rivolgevano a lui avendo fede in lui, però intanto comunque il popolo ebraico continua a esserci, continua a tessere le loro reti, continuano a governare e continuano a fare, e parallelamente vicino al popolo ebraico si è creato il popolo cattolico e poi quello musulmano, facciamo le stesse basi. Però di recente è venuto fuori un'altra situazione che si chiama teologia della... come si chiama? Della modifica No, quella lì che... Io non me l'ho detto, la teologia in cui della sostituzione, una cosa del genere, prima l'ho pensata la domanda, ma mi è sfuggita. Succede, la teologia della sostituzione, in cui si dice, e qui soprattutto viene impressionato da alcuni gruppi sempre oltreoceano, che sono gruppi, soprattutto protestanti, qualcosa anche di cattolico, in cui loro dicono che dal momento che Gesù è venuto, cioè Dio ha mandato il suo figlio e gli ebrei non l'hanno riconosciuto, di conseguenza il popolo di Dio non sono più gli ebrei, i quali non hanno riconosciuto il figlio di Dio, ma sono gli altri, cioè sarebbero i cattolici, i protestanti, eccetera.
Per cui loro fanno di tutto per prendere che Dio ha abbandonato il popolo ebraico e adesso invece le sue benedizioni le dà a quest'altro popolo cattolico. La risposta gliela do. E se lei va su Wiki, va su internet e ci sta un sito della Chiesa Cattolica, per cui non è Wikipedia che molto spesso le aggiustate a opere come uno gli può mettere, cioè uno va e ci aggiunge le cose che vuole su Wikipedia, no, questo è un sito cattolico in cui fa vedere tutte le cose, alcune pro e alcune cose contro. Di conseguenza può il Dio degli ebrei, che è sempre stato il Dio per degli ebrei, come sappiamo che gli ebrei sono comunque di origine DNA, cioè loro in qualche modo sono sempre ma la razza non la si nega, mi perdono. Di conseguenza il Dio che è sempre stato, per esempio nel Vecchio Testamento, che il Dio ogni tanto dice io si arrabbia con questo popolo, perché molto spesso il popolo ebraico disubbidisce. Però alla fine Dio non l'abbandona mai. È mai possibile che adesso Dio può aver abbandonato il suo popolo? Ma guardi, Dio non abbandona nessun uomo, lo dico al singolare per dire tutti gli uomini. Dio non abbandona nessun uomo. Poi dipende, diciamo, nel singolo uomo il credere, quindi secondo le sue tradizioni, le sue fedi, la sua storia, i suoi sentimenti, dare un'impostazione a questo Dio unico. Quindi il discorso deve rimanere tra il discorso originario della prima alleanza e il discorso successivo della seconda alleanza, mentre tutte le altre interpretazioni possono entrare in interpretazioni diverse che spesso venivano definite anticamente e forse anche modernamente delle eresie, perché le eresie sono coloro che si discostano dal ceppo originario e successivo, che sono il cardine e sono il cardine della religione. Però per dire, se il Dio dei cattolici, loro si sono in qualche modo, però loro si sono presi il Dio degli ebrei, che quello è il Dio degli ebrei e basta, non dice io sono il Dio di tutto il mondo, lui dice sono il Dio del popolo ebraico. E questa è una negatività del popolo ebraico, perché il cristianesimo... Ma lo dice la Bibbia, no? Non è la credenza, cioè il Dio è uno, soltanto che lo si serve in un modo e lo si serve in un altro. Questo è tutto, ma Dio è uno, non è che si è preso. Dio comunque, anche prima che, cioè, quando sono nati i cattolici, però prima che c'era il Dio era comunque il Dio degli ebrei. Perché la religione cattolica apostolica romana si è diffusa in tutto l'impero romano immediatamente? Perché i romani erano molto sensibili, erano degli scienziati dello spirito. Nella religione appunto cristianesima, indipendentemente da dove derivava, loro compresero la verità del divino. Loro lo compresero, lo diffusero e lo difesero, fino a quando poi non si inserirono delle conflittualità politiche che portarono alla divisione dell'impero d'Oriente, l'impero d'Occidente, le crociate, le persecuzioni, le eresie, ma quelle sono tutte delle conseguenze politiche. Ma l'impostazione religiosa del Dio unico rimane, perché è il romano che ha riconosciuto lo spirito di questo Dio, perché il romano che era molto spirituale lo intravedeva dappertutto, lo vedeva nel mare, nell'aria, nella scienza, e quindi aveva il Dio Giove, lo vedeva nel classicismo, perché il classicismo vive ancora, anche se viene perseguitato adesso in maniera, cioè non viene perseguitato ma viene negletto, viene diciamo taciuto. Perché? Perché c'è un'origine spirituale che ci ha portato alla spiritualità cristiana. Immediatamente il romano ha compreso che la sua religione spiritualistica aveva una lacuna, una mancanza, che ha subito riscontrato nella verità del Cristo, cioè nel Dio cristiano. Perché Cristo è figlio di Dio? È figlio di Dio perché rimane lo spirito che si è fatto uomo con Cristo. Non so se rendo l'idea. Quindi la continuità del cristianesimo nuovo, quindi la nuova alleanza, è la vera, adesso parlo un po' come cattolico apostolico, dunque è la sana interpretazione che il romano ha intrapreso, perché non sussisteva più nell'ebreo, che naturalmente si era discostato, non riconoscendolo, alla nuova rivelazione del Cristo.
Adesso esistito, non esistito, adesso, però la filosofia però che si è gli creata, effetti ci sono, ci ha sono, creato, che sarà poi anche stato inventato, gli storicamente è effetti comprovato, sono vabbè. Noi ci siamo molto affezionati alla parola Cristo, ma la parola Cristo nasce 6-7 vabbè, perché, secoli avanti Cristo e significa unto. Quell'unto l'avevano preso dal faraone, cioè noi dobbiamo vabbè, anche sì, andare vabbè, le alle origini, origini delle parole, perché poi tanto è vero, non solo tanto è tutti vero. quelli che esistevano prima, possibile che non Sì, c'hanno, sì, sì, abbiamo ma- le religioni misteriche, sì, abbiamo sì, tutte queste cose sì. qui, non credo che quei Però popoli erano... rimanendo diciamo nella Però spiritualità è delle possibile che Dio abbia abbandonato ma non l'ha gli abbandonato, come ebrei. uomo non ha abbandonato Ma nessuno. E i assolutamente giusti, no. gli ebrei, ci sono dei giusti al popolo ebraico. Ci sono Dei giusti. giusti? Sì, certo che ci sono i giusti, che ci sono tanti scienziati. No, no, Einstein, in che senso che sono delle persone in qualche modo che hanno Ma io, come guardi, se il mondo sulle ma io spalle. conosco tante persone di religioni diverse e noto spessissimo che sono più intelligenti, più buone e più umane di altre religioni. Quindi dal punto di vista umano, l'uomo è uomo. Noi adesso stiamo parlando di una fede religiosa. La fede religiosa antica, diventata poi nella nuova alleanza, ha trovato, diciamo, una maggiore spiritualità e bontà che non sussisteva nella prima. Tanto è vero, se noi non ci incontriamo con un ebreo radicato, ma con un ebreo un po' dubitante, c'è un conflitto interno proprio per questo motivo, perché lui si sente ebreo come razza, che nessuno li lega. Quindi la persecuzione hitleriana va studiata perché è stata fatta, va studiata perché è stata Forse qualcosa trova perché è stata fatta. alle sue ragioni, Si può logicamente. accostare la porta, Diceva allora? e dunque, La persecuzione ebrea, la persecuzione di Hitler. dunque sì, c'è una certa conflittualità, perché c'è l'ebreo rigido che non discute e vuole se stesso, sia spirito e sia politica. E vabbè, quello un po' lo mettiamo non da parte, ma lo teniamo un po' diciamo in sospeso. Mentre invece c'è l'ebreo che predica, cioè nel suo interno vuole una spiegazione, dice com'è che l'ebreo, poi sono diventati cristiani, anche i miei figli sono stati obbligati Infatti cristiani. molti ebrei sono diventati cristiani. Appunto, molti ebrei. Perché questo conflitto interno? Perché in effetti non riesce a superare la propria razza fisica con il fatto spirituale. Il fatto spirituale non modifica l'origine, che l'origine è quella che è, ecco, il DNA di cui si parlava prima. Poi la convinzione o la credenza, il credo spirituale è un'altra. Quindi per il Qui può essere ebreo o e ce cattolico. ne sono tanti, e ce ne sono tanti. Non gli muta il Tanti, ne DNA. conosco tanti. Sono ebrei di razza. Però cioè, poi loro però- si sposano non poi tra gli ebrei, se uno è ebreo cristiano, ma si sposa anche con uno cristiano. Beh, con un esatto, ebreo. certo, l'occhio poi si mischiano, vabbè, questo è il fatti loro, insomma. E anche uno può sposare un negro, io non lo sposo, ma non dico. Sì, ok, no, vabbè, ma significa non chiaramente ci sono anche ebrei di colore. Vabbè, quello poi bisogna. Che poi agli etiopi. poi ci sono anche gli ebrei gli ebrei di conversione che non sono di razza ebraica. Cioè, No, non esiste l'ebreo, cioè, no, penso di sì, ci sono anche. sì, ma non è Cioè non di fattibile. razza ma di religione, non so in che zona orientale esistono cioè della fede religiosa ma non di origine ebrea, se dei ho capito, dei che si- convertiti. Quindi un po' la situazione si è mischiata. Però in questo diciamo vaglio spirituale, religioso, filosofico è quello che diciamo primeggia per tanti motivi, adesso i motivi sono storici, filosofici, immensi che superano anche il nostro colloquio, si sono radicati nella cattolica apostolica romana. E difatti combattere la cattolica apostolica romana è una presa di posizione politica di chi appunto vuole difendere una certa priorità che in effetti non è. Sì, però adesso con Papa Bergoglio, che si dice che il Papa è un Papa che viene dai Gesuiti, il Papa Nero, dicono molti che siamo alla fine della Chiesa Cattolica, una Ma io riconversione. lo so perché poi la tumana. Anche perché c'è la profezia di Malachia, che insomma sì, c'è la profezia esatto. di Malachia, c'è qualche cosa di Certo. dei E disegni cosa che sta sono succedendo? stati. Lei non ha una... Beh, un po' l'abbiamo detto quello che sta succedendo, diciamo, nell'umanità. In questo momento vedo un inserimento profondo, un inserimento profondo d'oltreoceano, dove esistono delle situazioni
diciamo d'altra religione molto radicata, politicamente molto E lì è molto radicato il protestantesimo, no? In America. certo, cioè, perché anche il protestantesimo, poi tutto ciò che si è staccato dal cattolico apostolico romano ha avuto tante sue origini anche in Europa, sono tutti distaccati, quindi la Chiesa cattolica apostolica romana è combattuta da secoli attraverso tanti motivi. Però vabbè, è iniziato dal 1500, esatto, da Lutero è stato il primo a creare esatto. Tanto è vero, in questi politici io spesso vorrei sapere di che religione sono, perché la religione è fondamentale, non la religione diciamo quella che ti dicono, la religione vera che professano, perché poi loro agiscono in base perché a la religione detta la formazione di uno Stato. Se per esempio lo Stato è islamico, ha il plurimomatrimonio, se invece è cattolico ha un monomatrimonio. Quindi la religione, fatto 16 miliardi, la religione impronta la struttura dello Stato. Ecco perché è importante. E torniamo a quello che dicevo prima, esatto, no? esatto. Che non possono essere scisse le due cose, va lasciata sempre la non libertà all'uomo. Ecco, cosa che va lasciata la libertà all'uomo perché esatto. ognuno ha un suo percorso. Però comunque le due cose non possono essere scisse. Esatto, perché portano... Né la religione può essere Esatto. scissa dalla politica né viceversa. Esatto, però la politica poi si manifesta se se la rispetta in uno stretto territorio o se in quello stretto territorio accetta anche le altre, che non si prevarichino a vicenda. Quindi il discorso, ripeto, come tutte le cose umane, è molto complesso e poi si lega anche ad una forza. L'ebreo, parlo con chiarezza, l'ebraismo, nel complesso europeo, specie dell'Ottocento e del Novecento, ha partecipato a tutti i conflitti europei. E anche in Italia il risorgimento abbiamo tanti ebrei, quindi la persecuzione hitleriana è un mistero, perché difatti ha cercato di sradicare l'ebraismo europeo, perché certo l'ebraismo in America continuava a vivere, non solo vivere, era ricco. La risposta c'è, è precisa, però... Vabbè, chiudete. Allora abbiamo fatto una bella conversazione, l'avvocato Carlo Morganti, sul rapporto cristianesimo-ebraismo e la nascita... sul libro della dottoressa Canzano, che ha messo in evidenza questo desiderio di... E quello che diciamo è, come diceva l'avvocato, per cui in qualche modo il continuo, no, della fede ebraica o dell'ebraismo, che non parliamo di fede, di razza, cioè di un popolo, e potrebbe essere quella di diciamo un ingresso in toto nel cristianesimo. Quello che diciamo ogni persona desidera fare, diciamo. Infatti anche, come io dico anche nel libro, il primo ad aprire la strada, il primo ebreo ad aprire la strada verso il cristianesimo è stato Mosè Mendelssohn già nel 1600, quando è andato a Berlino. A Berlino ha cominciato poi ad avere rapporti molto stretti con i berlinesi non ebrei, e da lì poi insomma ci sono stati gli editti di emancipazione, anche altri popoli si sono emancipati dai loro ghetti, eccetera. Però che anche il ghetto, mi perdoni, una più... No, finisco un attimo. Anche il ghetto è un mistero. Sì, per cui anche lì, diciamo, poi gli eredi di Mendelssohn, come di tanti altri intellettuali di quel periodo, sono poi diventati cattolici, si sono allontanati dal loro ceppo originario ebraismo, ecco, diceva nella Ghetto. Dunque aggiunge, anche il ghetto è un altro, diciamo, mistero storico, perché nel perseguitare nel ghetto l'ebreo e contemporaneamente lo si proteggeva, quindi lo si costringeva a rimanere in un'isola e quindi a perdurare. Una città murata che erano come le città murate medievali, che non era un muro che tipo prigione, ma era un muro di protezione. Esatto. Quindi la persecuzione del ghetto e comunque togliere la libertà di movimento. Sì, però intanto quando il popolo dentro la cultura come l'ebreo, ma quando il ghetto poi ha aperto le porte, si sono aperte le porte, appunto gli ebrei si sono... Sì. E no, fra un quarto d'ora, un 20 minuti, va bene? Prego. Per cui quando poi si sono però aperte le porte del ghetto, e con gli editti di emancipazione e con la legge sull'assimilazione,
vediamo che tanti ebrei poi... si sono poi persi nel mondo, hanno fatto matrimoni misti e sono passati parecchi al cristianesimo. E alcuni sono rimasti più, diciamo. Comunque, in effetti, adesso non registrando, se registra lei lo aggiunge. Sì, aspetta, magari chiudiamo e dopo diciamo. Allora chiudiamo qui, dopo facciamo un'altra piccola conversazione con l'avvocato e poi eventualmente facciamo sapere cosa abbiamo detto. Grazie, alla prossima. Poi lei aggiusta un po' se c'è qualcosa. No, è andata bene. Devi mantenere la scena.